E' un team di bebe talentuose che vada su Planet Tier a vedere cosa sta succedendo! Benvenuti su Planet Tier! Wow! L'universo è enorme! Guarda! Un pianeta! Wow! È Planet Tier! Ci siamo! Finalmente! Che alto! Insetto palla? Sì! Siamo delle superastronaute! Mi prude il naso! Posso levarmi la tuta ora? No! Non sappiamo se l'aria è irrespirabile! Vado per prima! Oh no! Sto' attento Anna! Eh, bravo! Ora possiamo toglierci la tuta! Sì! Io la tengo perché è il mio talento! Finalmente posso grattarmi il naso! Wow! Adoro il cielo rosa! E dove sono i bebe di questo pianeta? Ah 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 ah! Lì! Però sembrate tanto delle Star Babies! Star Babies? Ve le presenterò! Però prima, seguitemi! Vi piacerà! Questa è la nostra città! Wow! Loro sono amici! Sono i Jumpy Monsters! Io sono Giojo e sono la reception! Ciao, sono Nunu! Io sistemo tutte le strade! Benvenute! Ed ora lasciate che vi presenti le Star Babies! Ecco a voi! Star Daisy! Daisy? Anch'io mi chiamo Daisy! Non può essere! E canti anche tu! Sì! Ehi, ho un sacco di registri! La, la, la! Oh la la! Hai un talento incredibile! Brazzi infiniti, Misu! Wow, che bello! Eila! Principessa Eila, abbiamo dei visitatori! Benvenuti su Planet Tear! Comunque, Connie, devi farmi un cupcake con sorbetto alla fragola! Ehm, come fai a saperlo? So, tutti i tuoi talenti! Eila, sembra tanto io lo di! Sì, sì, è vero! Siamo qui perché è accaduto qualcosa di orribile da noi! Le stelle sono sparite! Ah, i Jumpy Monsters stavano giocando alla Torre di Controllo e le hanno spente! Ma abbiamo sistemato tutto! Su, forza! Dobbiamo andare! Perché? Che succede? Venite a vedere! Questa è la Torre di Controllo! Da qui vediamo tutto il cielo! Alle nove in punto è notte ovunque! E noi accendiamo le stelle! If you wish upon a star one day, all your dreams will come to life! If you just look up, they will be your guide! Here at Planet Tear, our mission is to light up every single star! And when you look up, it will always shine! Last light of the stars, high up in the sky, the whole universe will be shining bright! Your mission is to protect your dreams! Quindi voi accendete le stelle ogni notte? Le stelle sul nostro pianeta sono molto importanti! Senza, non sappiamo quando andare a nanna o a chi esprimere i desideri! Non sapevo vi piacessero tanto! Star Magic Tears! Wow, una nuova stella! E questo è niente! Volete vedere il resto del pianeta? Sì! Ben fatto! Sapevo di potervi fidare di loro! Sono un team super splendente! Ho, ho, ho ho! Grazie a tutti.